Una scena che non dimenticherò mai, un sindaco che paga il biglietto d'ingresso nello stadio del suo comune, 6 euro, non potrò mai dimenticare. Per andare a vedere la partita di pallone, perché, perché, una volta non ci porti pure me. Chissà, chissà, se davvero vai a vedere la tua squadra, se invece tu mi lasci con la scusa del pallone. E chissà, chissà, se mi dici una bugia o la verità, ma un giorno ti seguirò perché ho dei dubbi che non mi fanno dormire. E se scopriri un po' troppo che mi muoibrogliata, ma ritornerò perché, perché, la domenica mi lasci sempre sola per andare a vedere la partita di pallone. Perché, perché, tu pur una volta non ci porti pure me.